È la Gran Fondo disegnata per te. È la Gran Fondo che presenta percorsi sicuri e presidiati ed offre natura bellissima e incontaminata. È la Gran Fondo da vivere sotto sforzo, pigiando sui pedali, ma anche per rilassarsi tra amici. È partenza, ma è anche arrivo, è storia, ma è anche futuro. È individualità, ma è anche gruppo. Asfalto verde, orizzonte terra, gara e turismo, sport e benessere, passato e futuro. È la Gran Fondo Terre dei Varano 2021, manifestazione ciclistica per cicloamatori e agonisti che porta sul territorio dei Monti Sibillini nelle Marche appassionati delle due ruote da tutta Italia. E sono stati ben 963 gli iscritti, 347 le squadre provenienti da 17 regioni diverse, circa 300 collaboratori che hanno dato vita a Camerino a questa manifestazione straordinaria, e a organizzarla dal 2008 è la ASD Avis Frecce Azzurre di Camerino. Si parte il sabato con l'apertura alle ore 11 della segreteria organizzativa che ha accolto i ciclisti fino alle 20. La giornata si è poi conclusa al Sottocorte Village con lo spettacolo Sottocorte Moda, i tormentoni dell'estate. La domenica, alle prime ore del mattino, il raduno di partenza e prima del via, è stato osservato un minuto di silenzio in ricordo di Dario Drago, Francesco Gentili, Alberto Pennesi e Michele Scarponi. Ad abbassare la bandierina a scacchi sono stati il sindaco di Camerino Sandro Sborgia e il vescovo Francesco Massara. Come ormai da tradizione, la competizione anche quest'anno ha offerto un doppio percorso che si adatta alla preparazione del ciclista e alle sue necessità, attraversando paesaggi meravigliosi disegnati per gran parte all'interno del Parco dei Sibillini, una delle zone più belle dell'Appennino marchigiano, con strade sicure pressoché prive di traffico, immersi costantemente nel verde, attraverso splendidi borghi medievali e numerose vestigia storiche di cui i percorsi sono disseminati. Il percorso classic, ricco di spunti tecnici, si snoda tutto intorno al territorio di Camerino ed è in grado di dare ampia soddisfazione sia a chi vuole pedalare in tranquillità, sia a chi vuole vivere la Gran Fondo a occhi bassi, pigiando sui pedali. Il percorso marathon è impegnativo, caratterizzato dalla salita di Sasso Tetto, una delle più belle dell'Italia centrale, e mette alla prova chi vuole fare la differenza, ma anche chi vuole semplicemente conquistare la vetta immerso in scenari straordinari. L'arrivo finalmente in piazza Camerino davanti alla targa dedicata a Michele Scarponi vede il trionfo nel percorso classic di Andrea Lalli, mezzo fondista italiano, campione europeo di corsa campestre nel 2012. Per le donne a conquistare il gradino più alto del podio è Sofia Guidi della VMV Cicli Matteoni. Il percorso marathon, che serpeggia tra monti e pianure per 130 km, ha visto un ritmo di gara altissimo, con la salita del Sasso Tetto a selezionare il terzetto che è arrivato fin sotto Camerino a giocarsi la vittoria. Fabio Cini e Vincenzo Pisani della Capitani Minuteria Metalliche Cycling, rispettivamente primo e secondo alla recente Maratona delle Dolomiti, insieme a Ettore Carlini della Hire Gallery Cycling Team, hanno dato spettacolo fino alle porte di Camerino, dove sulle prime rampe Carlino non riesce a mantenere il ritmo della coppia Cini-Pisani, che proseguono appaiati fino a pochi metri dal traguardo, dove passa per primo Pisani con il tempo di 3 ore 31 minuti e 37 secondi. Secondo Cini chiude il podio Ettore Carlini. Fabio Cini è stato anche il protagonista della cronoscalata del Sasso Tetto e gli è stato assegnato il trofeo Dario Drago. Prova marathon femminile è stata dominata da Sara Mazzorana della Bike Therapy con 4 ore e 3 minuti, seguita da Deborah Morri e Gioia Chiodi. Testimonial dell'evento anche quest'anno Luca Panichi, che ha partecipato col suo consueto entusiasmo insieme all'amico Marco Scarponi.
A chiudere le premiazioni finali con la gratitudine che va al Comune di Camerino, all'Unicam, all'Associazione Io Non Crollo, alla Croce Rossa di Camerino, a tutti i comuni toccati dalla competizione, agli sponsor, ai partner tecnici e ai volontari. Tanti amici che ancora una volta hanno contribuito a rendere la Gran Fondo Terre di Varano una straordinaria festa dello sport.